Che succede adesso?
Grande sovrano, dove spettano norvegesi e sigli in su al cielo, piogge l'arma terrore i nostri. Arma! Ti... Norvegia stesso, con paurose forze, e per di più sorretto dal signore di Cawdor, il più sleale traditore, sferra un orrido attacco finché Macbeth, ferro a ferro opponendo e braccio a braccio, l'affronta e vince, e la vittoria è nostra! Non tradirà mai più. Gridate forte la sua morte immediata. E col suo titolo saluterete Macbeth, che ha vinto quanto ha perduto lui. Bello e brutto così mai visto, un giorno. Ci sono queste pizzite strane in vesti che non sembrano umane, eppure stanno sopra la terra. Siete voi viventi o essenze? Viva, viva, viva. Macbeth, si vede che
Il signore di Cawdor è vivente e il titolo di re suona incredibile. Il tuo sovrano ti saluta col nome di Cawdor. Perché mi vesti d'abiti non miei? E la fortuna mi vuole re, sia la fortuna ad incoronarmi senza più a muova un passo. Volano il tempo e l'ora del giorno anche il più triste. Promesso a te.
Duncan sarà qui stasera. Quando ripartirà? Domani, ha detto. Quel domani non vedrà mai il suo sole. Questo Duncan è stato così mite, così limpido nell'alto suo ufficio. Gli squillanti della voce degli angeli, le sue virtù grideranno l'orrida colpa del suo assassinio e la pietà simile un bimbo ignudo sulle ali della tempesta o i cherubini in cielo a cavallo invisibili dell'aria. Soffierà in tutti gli occhi la sacrando misfatto e i pianti affogheranno il vento. Dunque, era solo una speranza ubriaca di che ti eri vestito, addormentata, e si risveglia adesso verde e pallida a contemplare quanto ha fatto prima liberamente. D'ora in poi è sfiorito il tuo amore per me. Nell'azione, quello stesso che sei nel desiderio. Vorresti avere quello che tu stimi, ornamento alla vita, e sopravvivere stimandoti tu stesso un vigile, sempre desiderando, senza mai osare, come il povero gatto del proverbio.
Io oso tutto quanto un uomo può osare. Chi osa di più non è un uomo. E che bestia era quella che ti spinse a rivelarmi questo tuo disegno? Quando sapevi che eri un uomo, e lo saresti ancora di più se osassi adesso. Io ho allattato e mi so quanto sia dolce amare il figlio che ti dessi nutre. Ebbene, avrei strappato il mio capezzolo dalle gengive morbide in sorriso e gli avrei fatto schizzar via il cervello. Oh, se l'avessi giurato! Chi bussa? Chi bussa? Chi bussa? Hai visto, orrenda? Hai visto? Oh mio terror! Oh mio terror! Oh terror! Orribile! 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 Chi bussa? Chi bussa? Oh mio terror! Hai visto, orrenda? Hai visto? Oh terror! Oh terror! Sono deciso, attendo! Ogni mio sforzo a questa orrenda entrella! Vieni! Ed insieme il mondo allegramente inganniamo! Nasconda un falso viso! Un falso cuore! Cos'è un pugnale? Questo che mi vedo davanti, volta a me l'impugnatura. Lascia che t'afferri. Non ti sento, pur ancora ti vedo. Non sei tu, visione fatale, sensibile al tatto come agli occhi. O sei soltanto della mente, un pugnale, una creazione illusa del cervello nel frenetico. Ora ti vedo ancora, tu tangibile forma, simile a questo che ora sfodero. Tu mi guidi laddove ero già volto, somigli l'arma che dovevo usare. Ho gli occhi miei, son beffa, gli altri sensi, o li valgono tutti messi insieme. Ti vedo ancora e vedo sangue. Sulla tua lama e sull'impugnatura che non erano prima, ah no, non sei! E il sangue che intrapreso si conferma agli occhi miei, sopra metà del mondo natura sembra morta, i sogni perfidi abusano del sonno di tra i veli. Tu sicura, tu ferma terra, i passi miei non sentire che non rompa il suono, l'orrore di quest'attimo perfetto che gli si accorda, ma mentr'io minaccio egli vive, ne adenca non udirlo, questo rintocco funebre che ti reclama in cielo, oh dannazione! Sì, che vita è morta,
Fatto. Pietà, rispetto, onore, conforto ai ricadenti. La bestemmia è la La mia tua sarà. Bussa, portiere dell'inferno, bussa. L'inferno del portiere è un bel ciavare. Tocca staffare, entra, affambula. Sì, perché il vino è nemico a quell'affare. Prima te lo illude con mille fantasie, poi di colpo te lo butta giù.
Ora basta. Prima che il pipistrello abbia ruotato il suo volo notturno attorno ai chiostri, o che al richiamo della nera Ecate lo scarabeo dal ronzio sonnolento, la sbadigliante squilla della notte abbia suonato, tremendo un fatto sarà compiuto. Siederemo con voi alla nostra tavola, la nostra castellana, qui, al suo posto d'onore. Ma le richiederemo il suo benvenuto? Datelo voi per me, signore, a tutti, per me parla il mio cuore, benvenuti. Ed è col cuore che essi ti ringraziano. Dimmi almeno quello di banco. Sta meglio addosso a te che dentro a lui. Ma bravo, bravo. Tu sei impareggiabile. Ora dimmi di Flians. Flians, ho detto Flians! Dove Flians? Fuggito! E allora mi ritorna il male, sì. Avrei potuto essere perfetto. Integro come il marmo, salda roccia. Libero come l'aria che ci fascia. Così sono costretto, si claustratus. Incatenato prigioniero. Dell'insolenza, di timori e dubbi. No, chi di voi ha fatto questo? Non puoi dire che sono stato io. Non mi scuotere in faccia i tuoi capelli insanguinati! No, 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 no. Restate seduti. Ma sei un uomo, tu? Sì, coraggioso anche. Se lo so guardare in faccia, quanto potrebbe spaventare il diavolo. Bel coraggio davvero, queste tue scandescenze e parossismi. Impostori della paura vera. Andrebbero bene in certi raccontini di donnette d'inverno attorno al fuoco, sulla garanzia della nonna. Basta, basta! Perché fai quelle facce? Dopotutto non stai fissando che uno sgabello. Ma guarda, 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 guarda! E mi chiede di che mi preoccupo. Scuoti il capo. Ma parla! Ma sei proprio impazzito, distrutto dalla pazzia. È vero che sono qui, l'ho visto. Ah, basta. Sangue se ne è versato
prima d'ora, nei tempi antichi, sì, anche dopo, sempre si sono commessi delitti orrendi. Ma è passato il tempo in cui, schizzatogli fuori il cervello, l'uomo moriva ed era la fine. Ora invece resuscita! Sì, pur con 20 ferite mortali in testa! E ci scacciano i nostri scanni! Questo è più strano del delitto stesso. Brindo alla gioia di tutta questa tavola e al caro amico Banquo, che ci manca. Ombra spaventosa, apparizione beffarda. Hai guastato la festa. Ma possono accadere cose come queste? Buonanotte a tutti. Altro sangue. Sangue ci ama, sangue. Io mi sono inoltrato così avanti in questo fiume di sangue che se adesso rinunciassi a guidarlo mi sarebbe altrettanto penoso indietreggiare che procedere. Ho in testa strane cose che devono essere fatte ancora prima ed essere pensate. Tu manchi della tregua d'ogni essenza, il sonno. Macbeth, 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 guardati da Macduff. Hai indovinato? Ancora una parola? E allora vivi, Macduff. No, non vivrai. Se ci possa smentire la paura pallida e dormire a dispetto del tuono. Macbeth, non sarà vinto. Vince la grande foresta di Birman, non muova contro lui per l'alta cresta di Dunsinane, ma ciò non sarà mai. Sì, potrò smuovere una foresta, ordinare agli alberi di sradicarsi dalla terra fonda. Via, via, spettro, tu somigli troppo a Banquo, la tua corona m'acceca, via. E tu, cerchiato d'oro, gli somigli anche tu, perfide strege. Universo! Un altro. Basta, non voglio più vedere. Basta. Uno specchio risplende tra le mani
a quest'altro e ne riflette innumerevoli altri e con doppio globo e triplo scettro. Hai visto, orrenda, hai visto, evancuo, hai visto, orribile, prudendo a me la dito. Non hai tu vita, hai vista, orribile, orribile, orribile. No, che non hai tu vita, non hai tu vita, no, non hai tu vita, hai vista, orribile. Io terrò. Ahimè, povera patria, spaventata d'esserci. Non più madre, ma nostro cimitero, terra, dove nessuno può sorridere, che non sia cieco, dove inascoltata si dilacera l'aria in grida e gemiti, dove il dolore anche più atroce sembra un sentire comune, e le campane suonano a morte senza che si chieda per chi, dove la vita operosa muore e muore prima ancora d'ammalarsi. Uccisi mia moglie, i figli, i servi, anche mia moglie. Sì. E me fuggiasco occulto. Voi chiamavate invano. Con l'ultimo respir. Rammi al tiran in faccia, signore, e se mi sfugge, e possa a te la croce del tuo perdono aprire, e possa a te la croce, possa a te la croce. Perdono, apri.
e toglimi quella tua faccia dagli occhi. Il cuore mi fa male quando vedo. Sei tu! Per Dio, questa battaglia mi incoronerà per sempre un niente! Ho vissuto abbastanza. Ora il cammino di mia vita, stanca, secco, giallo, di sue foglie. E quanto più appartiene alla vecchiaia, rispetto, onore, obbedienza, gli amici non posso avere, solo le bestemmie mormorate a fior di labbra. Appena un fiato che il cuore oppresso vorrebbe trattenere, ma non osa. Saiton. Come sta la tua malata, dottore? E non sai tu guarirla, estirpare un dolore radicato nella memoria, scalfire angosce incise nel cervello? Non sai l'antidoto, ed io l'oblio. Male, allora, gettala pure ai cani, la tua scienza. Dottore, tutti quanti ma abbandonano. La regina è morta. Più in là avrebbe dovuto morire. Tu avrai potuto saperlo dopo. Domani. E domani. Domani, giorno su giorno, striscia col suo piccolo passo ogni domani, fino all'ultima sillaba del tempo ha ricordato, e tutti i nostri ari hanno acceso a stolti il sentiero che conduce alla morte di Pulvera. Spegni ti. Spegni ti. Porta candela, la vita è solo un'ombra che cammina, un povero attore che si dimena la sua ora sulla scena del mondo e poi non se ne parla più.
idiota, tutta strepito, furia.